Ciao ragazze, questo è il secondo appuntamento per quanto riguarda San Valentino. Oggi vi farò vedere un tutorial di appunto un make-up per appunto la festa degli innamorati o per le più romantiche, per chi ama se stessa. Insomma, è un make-up delicato. Spero vi piaccia e vi lascio al tutorial. Ciao! Vado a stendere su tutta la palpebra questo ombretto in silk della Kiko, il numero 28, è un beigiolino. Andremo quindi a stenderlo e poi lo sfumiamo, così ci creeremo la base per il nostro trucco. Vado a stendere successivamente questo ombretto verde oliva con riflessi dorati su tutta la palpebra con un pennello piatto e asciutto. Vado poi a stendere nella piega dell'occhio con un pennello da sfumatura un ombretto marrone caramello preso dalla palette Fraulein 120 colori. Poi lo sfumo ulteriormente con un pennello da sfumatura con setole più larghe. Prendo poi questo ombretto rossiccio fucsia, non saprei definirlo precisamente, e lo vado a stendere partendo dalla fine dell'occhio andando a formare una V per poi riportarlo su tutta la piega dell'occhio. Sfumo di nuovo e poi vado a prendere dalla palette un rosa baby. Con il pennello da sfumatura vado a stenderlo sull'ultimo colore che abbiamo appena steso, cioè sul rossiccio. Vado poi a prendere questo ombretto Bordeaux dell'Avon, sembra che questo è fuori produzione, se non sbaglio, comunque è vecchio. Questa palette si chiama The Pest Rose. Prendo questo Bordeaux con il pennellino a punta della Essence e lo vado a stendere un po' alla punta dell'occhio e nella piega, per intensificare il tutto. Poi prendo questo viola scuro, sempre dalla palette Fraulein, sempre con lo stesso pennello, e lo vado a stendere alla fine dell'occhio, giusto un po' per creare appunto un punto più scuro. E riprendo poi il colore di prima che abbiamo steso sulla palpebra, cioè il verde oliva, bagno il pennello e lo rivado a stendere sulla palpebra, così andiamo a intensificare maggiormente il colore e a renderlo più luminoso ed esistente.
Poi, sempre con il verde, con lo stesso verde, con un pennello piccino, andiamo a stendere appunto l'ombretto nella rima esterna inferiore dell'occhio. Andiamo a creare dei punti luce con questo matitone dell'Avon Super Shock e andiamo a prendere la parte più chiara che si chiama Princess Pink, che è un lilla chiaro, e appunto creiamo questi punti luce all'interno degli occhi. Creiamo un altro punto luce sotto l'arcata sopraccigliare con le rosa baby che abbiamo usato precedentemente. Con un pennellino piatto o obliquo d'eyeliner prendo un ombretto asciutto, un ombretto nero, e vado a creare una sorta di appunto eyeliner, però leggero, quasi sfumato, giusto per definire l'occhio. Stendo nella rima interna dell'occhio questa matita dell'Avon marrone e poi abbondiamo di mascara. Per un look romantico ma anche sexy ci vogliono delle ciglia lunghe e estremamente vaporose, diciamo così, da vamp. E uso questo mascara preso da poco della New York Color Light Definition Volume, definisce e volumizza, ed è il numero 854 Carbon. E visto che vogliamo un look romantico, come blush uso questo blush in stick del Lavor con il Trend ed è il colore Just Peachy, un colore pesca leggerissimo. E poi prendo questa scatolina cuoricinosa romantica, magica, magica perché al suo interno vi è questo gloss, questo lip gloss del Lavon Glove ed è il colore Pink Sunset. E vado a stenderlo sulle labbra, tanto andrà subito via a San Valentino. Il make-up è finito, spero vi piaccia. Un bacio a tutti e buon San Valentino!